quale inconfondibile profumo quello del maiale vivo nel suo stallino? Quale inconfondibile odore quello del maiale morto attaccato per le gambe di dietro, tirato a un finartrave nel cigliere di Vasco, a sgrondare il rosso per il mallegato in quella tinozza di terracotta col fondo smartato verde e giallo? Caro Ciccio, forse è bene così, che nessuno ti veda, pendoloni artrave con la Guzzini che lì fuori della porta si strusciano le mani guardando il fuorile acceso e il tavolone pronto, pieno di tanti aromi, attrezzi e un bel mucchio di sale pepato. Caro Ciccio, cosa potrà dire chi non ha mai visto Vasco prendere quel secchio di ferro, riempirlo per 2/3 d'acqua di pozzo e 1/3 di farina miscelata, e poi con quel vecchio bacchio sfilato dalla scopa delle stipe girare tutto insieme a mescolare? Quello era il beerone del maiale. O quando la cesta piena della scelta delle mele, ben inteso, quelle mezze marce torte dalle bone, veniva votata dentro il finestrino della trogola, che subito appariva quel naso schiacciato con 2 buchi a dare il benvenuto, con quelle labbrucce rosa che lambivano la mela per mettisela in bocca e farla croccolare fra le potenti mascelle. Caro Ciccio, ogni maiale che vedo sei tu. Ogni maiale che ascolto sei tu. Ogni maiale che annuso sei tu. Ogni maiale che mangio sei tu.